Vieni con me a sederti, Lidia, in riva al fiume. Serenamente fissiamo nel corso e impariamo che la vita passa e non stiamo a mani intrecciate. Intrecciamo le mani. Poi pensiamo, bambini, adulti, che la vita passa e non rimane. Nulla lascia e mai ritorna. Va verso un mare molto lontano, vicino al fato, più degli dèi lontano. Sciogliamo le mani, perché non vale la pena stancarci. Che proviamo meno diletto, passiamo come il fiume. Meglio saper passare silenziosamente e senza grandi turbamenti, senza amori né odio o passioni che ingrossano la voce, né invidie che troppo movimento danno agli occhi, né angosce che sempre scorrerebbe il fiume se ne avesse e nel mare sfocerebbe. Amiamoci tranquillamente, pensando che potremmo, se lo vogliamo, scambiarci baci e abbracci e carezze, ma che è meglio stare seduti l'uno accanto all'altra, guardando il fiume e sentirlo scorrere. Cogliamo fiori, prendili tu e lasciali in grembo, e che il profumo loro allieti il momento, questo momento in cui serenamente non crediamo a niente, pagani innocenti della decadenza. Almeno, se ombra sarò per primo, ti ricorderai poi di me, senza che il mio ricordo ti bruci, ti ferisca o ti commuova, perché mai ci prendemmo per mano, né ci baciammo, né altro fummo che bambini. E se prima di me porterai l'obolo all'altro nocchiero, io non soffrirò affatto nel ricordo di te. Sarai dolce il mio ricordo nel pensarti così, in riva al fiume, pagana triste e con i fiori in grembo.